Vieni, Flop! Arrivo, Bing! Coco! Ciao, Bing! Ciao, Charlie! Ciao, Bing! Ciao, Ganko! Ciao, Flop! Ciao, Bing! Ciao, Sula! Qualcuno ha di fretta! Stai bene, Bing? Sì! Sta bene! Vush! Proprio dietro l'angolo nella nostra città, oggi Bing con Hoppity Vush farà! Ha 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 ha! Vuuush! Ha ha ha! Miau! Ti posso aiutare, Flop? Ma certo! Grazie, Bing! Tu siediti qui, Hoppity! Pronto, Bing? Sì! E adesso... Vai, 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 vai! Whee! Ti posso aiutare ancora? Certo! Hai il sederino bagnato, piccolo Hoppity! Siediti qui! Calzino! Molletta! Molletta! Wow! Può mordere! Sì! Le mollette possono mordere, Bing! Gnap! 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 Ecco fatto! Oh! Gnap! Gnap! Vieni con me, Hoppity! Guarda! Questo è il mio asciugamano rosso! È un profumo buonissimo! Sentilo, Hoppity! Oh, buono! Ciao, maglietta preferita! Ciao! Ciao, calzino a righe! Ciao, altro calzino a righe! Ciao! Ciao, mollette che mordono! Flop! Io e Hoppity non abbiamo salutato le mutandine! Oh! Hoppity! Boo! Ciao, mutandine! Ops! Oh! Perché li tiri così su, Flop? Beh, il vento è più forte lassù, Bing! E fai in un baleno ad asciugare tutti i vestiti! Guarda, Flop! Sono il vento! Oh! È vero! Hoppity! Bush! Stai bene, Bing? Sì! Dov'è Hoppity? Hoppity! Ah, vediamo! È volato in alto! Molto in alto! Oh, è volato molto in alto! È molto veloce! Da quella parte! Oh! Andiamo a cercarlo, Bing? Sì! Hoppity! Dove sei, Hoppity? Non riesco a trovarlo, Flop! Ragioniamo! Da dove è entrato? È entrato dalla finestra! Hoppity! Oh! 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 Oh, ma guarda! Oh, Flop! È tutto sporco e gocciolante! Non ti preoccupare, Bing! Non è una cosa grave! Dobbiamo soltanto lavare! Ma non con la lavatrice! Non gli piace per niente! Gira troppo forte! No, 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 no! Possiamo fargli un bagno qui, nel lavandino! Ok! Serve la paperella per fare le bolle! Sì! Buona idea! Perché non vai a prenderla? Mentre io lavo Hoppity con l'acqua calda! Non preoccuparti, Hoppity! Flop si occuperà di te! Certo che lo farò! Paperella! Sta arrivando, Hoppity! Ti faremo ritornare pulito! Ecco qui la paperella! Avanti, Hoppity! Facciamo il bagnetto! Perfetto! Perfetto! Guarda, Flop! Ha un cappello di bolle! Oh, sì! Non dimenticare di lavarti le orecchie! Meglio? Sì! Molto meglio! Gigi, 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 gigi! Oh, Hoppity! È ancora bagnato, Flop! Eh sì, Bing! Ci vorrà un po' perché Hoppity si asciughi! Oh! Il vento! Il vento può asciugare Hoppity velocemente! Ah, buona idea, Bing! Portiamo Hoppity di fuori! Sì! Andiamo, Hoppity! Avanti, Flop! Fai Bush anche tu! Va bene! Pronti? Bush! È ancora bagnato! Eh sì! Ci vorrà un po' prima che si asciughi! Devi fare Bush! Su, su, in alto! Dove c'è il vento, Hoppity! Sì, buona idea! Non ha preso la corda! Le mollette mordono! Guarda! Hoppity non ha bisogno delle mollette, Bing! Oh! Le mutandine! Hoppity può fare Bush nelle mutandine! Esatto! Pronto? Sì! Hoppity! Bush! Ora sta salendo su in alto! Molto in alto, Flop! E si potrà asciugare tutto quanto! Molto bene, piccolo Bing! Bush! Stavo aiutando Flop a stendere! E Hoppity ha fatto un grande Bush! Ed è finito proprio nel lavandino! E si è tutto sporcato e bagnato! Quindi gli abbiamo fatto un bagno di bolle! Ma dopo era ancora più bagnato di prima! Allora l'abbiamo messo sulla corda da bucato! Così ha potuto asciugarsi! Su, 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 nel vento! Fare Bush è una cosa da Bing! Oh, io adoro Hoppity! Allora l'abbiam messo per fare! So, io sono trovato all'ONO! Grazie.